Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti dal Comandone veneziano, siamo su Valentino Rossi dei Game e si gode. Allora raga, veniamo dall'evento online, le gare ignoranti del Comandone, dove ragazzi ho notato, guardando anche il video del grande Sottile, che veramente ho capito un po' perché, a parte le cazzeggi, tutto andavo male anche in Catalogna, per esempio, che è una gara favorevole. Cioè, se tu giochi in multiplayer con una moto MotoGP o Moto 4 tempi, così con il tuo pilota che ha i parametri scarsi, non tiene la moto e quindi va malissimo. Cioè, dopo c'è chi è forte che ce la fa comunque, bravissimo, me lo godo, però a me non me ne fotte un cazzo. Ma il Cume, con un pilota scarso su una moto potente, ha difficoltà. Quindi abbiamo scoperto l'arcano, ha vinto il Cume, tutte le gare ignoranti, ciao. Siamo a Misano. Ah, ok, qua abbiamo l'evento de sto cazzo. Questo lo voglio vincere adesso, eh. E però realistica, ok, tutto a posto, non si è cambiato. Buono. Buono. Ci becchiamo dopo la qualifying session. Beh raga, ci siamo presi la pole position, guardatelo il Cume com'è fiero e andiamo. Voglio vincere sto evento che poi per ragazzi sì, è sempre uguale ogni anno, poi questo qua possiamo anche non farlo più e facciamo vedere gli altri dove sono scarsissimo, però facciamo vedere. Andiamo a vincere sta fottutissima gara di Misano, questo evento, vaffanculo, guarda Durelli, maledetto duro. Ora qua l'entrata cumendiana, stellare, i coglioni, ma ancora Durelli. Vedi già come faccio più fatica? In realtà ho fatto la pole, però c'è poco da fare. Anche se sono arrivato secondo l'altro anno, però si fa più fatica con la moto più veloce. Però voglio vincere, cazzo. Voglio prendere i punti abilità che mi servono adesso. Guarda che roba, però. Il disastrum. Disastro cumendiano. Poi dobbiamo rischiarla un po'. Occhio, guarda come si butta veneziano, molto bene. No. Qua per poco ammazzavo qualcuno. Eccola qua. Il Cume fa una vittima. Il Cume fa una vittima proprio Rossi, incredibile. Però in realtà mi è arrivato lui addosso, perché ho le prove. Però vedi quanta più fatica con la moto più veloce, c'è poco da fare. Ora il Cume ha ragione, anche Sutil, perché anche Sutil nel video che ho fatto oggi, che ho guardato, ha detto la stessa cosa. Non sono l'unico rincoglionito che la pensa così. Mi dispiace per Valentino, l'ho proprio massacrato, cazzo. Prima uccisione cumendiana, proprio Rossi, bene. E che si parte bene con le uccisioni. Però in realtà è stato lui a venirmi addosso, sono convinto di questo. Si fa fatica con le moto potenti, si fa fatica raga. Non è ancora. D'altronde se hanno messo i punti abilità ci sarà un motivo, insomma. Guarda come se le stanno dando. Guarda come se le stanno dando, di santa ragione. It's incredible. E qua fanno il mio gioco, fanno. E godo. Adesso questi sono nel mio settore. Qua devo recuperare tutto, figlio. Qua potevo frenare un po' dopo. Mamma mia, qua entra bene. Qua entriamo alla grande, puliti e vincenti. First class. Occhio. E andiamo per il final lap cumendiano. La barra al minimo della stamina, cazzo. Questa l'abbiamo pitturata, però. Dai, pitturiamo come in qualifica.
Mi dispiace come prima vittima Rossi, pazzesco, Meno male che non sei in MotoGP, adesso Rossi non sarà molto contento, forse non mi invita più. Non mi invita più il porco di Valentino. Grande Vale, devi vincere ad Assen, ti prego. E secondo il Dovi, così. Così. Cioè, recuperiamo bei punti da Marquez e Lori. Adesso pensiamo alla carriera come indiana. Lunga. Ormai non c'ho dei problemi veramente con il pilota che è stanco di guidare questo bolide. Ma devo guadagnare qualcosa, perché queste sono le mie curve. Vada, presa. Questa l'ho presa da manuale. Che ogni tanto arrivano le curve da manuale. Buono, very good. E si va a vincere l'evento di Valentino. Godo. Me lo fa l'impennata, fanculo, vabbè. Bravo veneziano. Me lo godo il cubo, me lo godo. Me la saluto a tutti. Yes. Tutti per uno, R1M per tutti. Bellissima. Prendo anche bei punti qua. Fantastic. E saliamo alla grandissima. Ottimo. Ragazzi, siamo a Silverstone e siamo in pole position, però in gara sarà un po' diverso, Silverstone è una gara che faccio bene in qualifica, ma poi in gara me la gioco di più. Vai. Comunque è un comandone straripante in Moto3. Mai stati così forti il primo anno. Con la difficoltà massima su tutto. TCS spento come sempre. Ok, e si deve. Vai. Siamo vicinissimi alla sfida con Frena Fenati e Rosy Binder. È meravigliosa. È una sfida ad altri tempi, ragazzi. Registriamo un'altra gara, perché visto che ho fatto l'evento voglio comunque fare 2 gare a video. Quindi oggi video bello lungo, bello cicciotto. No. Mamma quanto ho rischiato qua. Però adesso le mie abilità sono da Moto 3, forse Moto 2, perché comunque ho fatto qualche gara in più tra l'online e gli eventi, quindi ci sta. Sono là però gli altri, Sono là i bastardoni. Attenzione il Frena Fenati. Sarà lotta vera, ragazzi, sarà lotta vera. Sarà lotta purissima. Guarda. Attenzione. Cioè, mi hanno superato in 3. Molto bene, c'è anche Navarro che spacca le palle. Ok, lotta, fio, lotta, basta, concentration. Grande, qua riprende la posizione il Cume. Ma sarà lotta ma no. È un Cume aggressivo e qua va a sbagliare. Errore bruttissimo di veneziano. E il Cume cade. E arriva la caduta di veneziano. È arrivata, signori. Dopo tanto, è arrivata. Siamo sprofondati in 27ª posizione. Non ho parole, sono a fare una rimonta rabbiosa, Adesso devo dimostrare che possiamo rimontare. Ho esagerato troppo. Ho esagerato e questi sono i risultati. Caputtana. Dai Comendino. Dai Comendino che puoi comunque rimontare tanto. Dai, prendi le Mesbaffi, Ono. Ciao, Mesba e Ono. Io devo tirarla come un cioccolataio adesso, devo diventare un cioccolataio. È una curva pericolosissima, se c'è traffico. Ma è andata di culo. Qua siamo ai limiti della regolarità.
Mamma mia come sto spingendo come non ci fosse un domani, ragazzi, eh. Io ve lo dico. Dai Cemignolo, Che Guevara. Mamma mia. Il nuovo innominabile. Qui sto provando in tutti i modi di recuperare. Sto esagerando, forse non lo so. Non è che posso tanto cincischiare. Mamma mia che lavoro qua. Sto dando tutto, ragazzi, sto dando realmente tutto. Dai, che possiamo ancora recuperare, io ci credo, cazzo. Il Cume ci crede. Qua mi salvo ancora. Devo chiaramente approfittarne un po' delle sportellate regolari, cioè, finché non cadono, dai. Ci sta anche. Proprio, se devo recuperare in 3 giri devo anche giocare un po' così, perché sennò è impossibile, raga. Da che siamo tornati con i primi. Mamma mia che rimontada, fioi. Ci sto provando per voi, ragazzi, di fare un'impresa titanica. Ma adesso diventa dura, perché ho anche le abilità al minimo per la stanchezza. Buono. Giro veloce, fastest. Vediamo se riesco a tenerlo anche nell'ultimo giro. Ma no, beh, ragazzi, qua sono entrato da fenomeno di tutto proprio. Guarda come sto guidando. Come ho fatto a entrare in quella curva non lo so. Sto girando da qualifica, ragazzi. Questo può arrivare a podio sarebbe un capolavoro, eh. Possiamo fare un capolavoro tattico, un capolavoro mondiale, un qualcosa che va al di là, almeno terzi, dai, che me lo merito. Qua un esterno spaventosamente bello. Siamo quarti. Purtroppo i primi due guadagnano punti, non si può vincere sempre, però la rimonta che ho fatto fa capire che posso vincere sto mondiale. Lo posso vincere, lo voglio vincere. Dai che ci danno fastidio, dai che ci danno fastidio. No, come sto rientrando, è che purtroppo manca pochissimo. Mamma mia che cuba. Mamma mia che cuba. No, sto girando da dove sono un drogato. Vabbè, se vinco devo chiudere qua il video. Altro che hashtag King Kume, hashtag Supremacy Kume. È che non vinco perché non ho proprio la possibilità. Ragazzi, comunque è Supremacy Kumendiana, ragazzi. Ho fatto una cosa indescrivibile. Terzo posto che vale assolutamente una vittoria. Grande Kume. Dai, ci speriamo anche la prossima gara. Solo se vincevo no, però. Mamma mia, devastante. Hashtag Supremacy Kume. E fastest lap. Cazzo, potevo fare l'hat-trick, porca troia. Torniamo a meno 15 da Fenati. Sarà un mondiale apertissimo, raga. Peccato, però buono. Qua meriterei tipo una abilità tutto a 100, cazzo, dopo la rimonta che ho fatto. Ragazzi, siamo a Misano, altra pole position. Oggi voglio l'hat-trick però, voglio chiudere il video con un hat-trick, con un giro veloce, pole e vittoria. Siamo i più forti adesso, cioè ho buttato via purtroppo la vittoria a Silverstone, l'ho buttata via. In realtà dopo ho fatto una rimonta più pazza, cioè che tecnica, nel senso ho dato tutto, è andata bene, siamo arrivati terzi. Però 15 punti da Fenati non sono pochi, da Frenati. Mi piacerebbe, non ho mai vinto al primo anno un mondiale.
Poi la Moto3 ho vinto in tutta la carriera, solo una volta ho vinto, eh. Quindi, perché se non ricordo male, io ho vinto un titolo in Moto 3, uno in Moto 2, no, scusate, ne ho vinto uno in Moto 3, 3 in Moto 2, più, non so qua, dovrebbe da capire, non so, se ma qualcuno che segue la serie del primo anno si ricorda in totale quanti mondiali ho vinto? Beh, se qualcuno mi sa scrivere sta cosa, penso che gli regalo Sara per un quarto d'ora, quindi 5 minuti in più di 10 minuti canonici. Se avete voglia di fare sta cosa, chi ha voglia o chi ha seguito tutte le vicissitudini cumendiane, mi può dire quanti titoli ho vinto tra Moto 3, Moto 2, Moto 1, sì, Moto 1, MotoGP, da quando gioco con del MotoGP 13. Bravo, come non è spacca tutto, come spacca tutto. Molto bene. Perfetto. Very good. Very good. Merda, mamma mia che sgommatona. Come siamo? Siamo là, siamo là. Però ho vinto con la... Nel ritrovo là di Rossi, nella riunione carbonara di Rossi. Non posso perdere qua, devo anche misare una gara favorevole. Sarò curioso di capire Aragon, cazzo. Bravo Cuba. No, lunghissima, purissima, levissima. Sono un po' distratto. Sono un po' distratto perché stiamo dominando. Ok. Sì, non c'è storia qua, non c'è storia. Non c'è storia, la la. Dai che Sara è pronta a sfoderare il terzo pippotto dell'anno, signori. E siamo anche in corsa per le 10 vittorie in una stagione. Buono. Very good. Sì, proprio qua. Vale quasi da prendere sonno sta gara, eh. Infatti la stiamo un po' cazzeggiando. Ok. Final lap. Guardate tutti i tifosi. Tutti i tifosi gasatissimi nel vedere un italiano così forte, pronto al prossimo anno che andare in Moto 2 e soprattutto di vincere sto fottutissimo Moto 3. Perfetto. Very good, Kuma, very good. Vabbè, qua proprio la stiamo torellando, la stiamo torellando. Però dai, ci vuole anche una gara un po' così, una gara leggera. Perché adesso iniziano anche le gare sfavorevoli, signori. Iniziano le sfavorevoli. Anche se Moto 3 sono meno sfavorevoli, però iniziano le sfavorevoli. Purtroppo pesano tanto i punti del Qatar, ma con la Mahindra era abbastanza impensabile. Alla primissima gara. Cazzo, Fenati, il crollo del Fena. Il Fena è quarto, frena Fenati è quarto. Qua posso recuperare tantissimi punti irridati. E arriva anche Electric. Mamma mia, signori. Terza pippa. Sara deve lavorare di mano. Vai, Saretta. Vai, Mon Amour. E si va a vincere il Gran Premio di San Marino.
Final curve nell'inglese puro e poi via, sotto la doccia, con lo spippettamento di Sara, vai, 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 e si va a vincere. E silenzio, signori. Buono, terzo hat-trick, terza pippotto, molto bene, godo. Perfetto, Fenati terzo, peccato, però... -6 ragazzi, siamo là, siamo secondi a -6. Raga, ci siamo. Binder, il crollo di Rosy Binder. C'è un piccolo crollo di Binder, che era primo anche. Molto bene. E qua saliamo ancora. Senti come sale. E mi fa tanto male. Buono raga. Ah, perfetto, adesso sentiamo un po' se Sara ci va a dire qualcosa prima dello spippettamento. Valutiamo. Sara? Che ci puoi dire, Sara? Sti caricamenti, però, come fosse neanche fosse GTA. Niente, Sara non ci dice niente. Buono ragazzi, adesso me ne vado sotto la doccia con Sara che mi aspetta. Un saluto dal comandone veneziano. Ragazzi, però l'impresa, la suprema sicumendiana a Silverstone è stata incredibile. Ciao!